quello che veramente ami rimane il resto è scorie quello che veramente ami non ti sarà strappato quello che veramente ami è la tua vera eredità il mondo a chi appartiene a me a loro o a nessuno prima venne il visibile quindi il palpabile elisio sebbene fosse nelle dimore d'inferno quello che veramente ami è la tua vera eredità la formica è un centauro nel suo mondo di draghi strappa da te la vanità non fu l'uomo a creare il coraggio o l'ordine o la grazia strappa da te la vanità ti dico strappala impara dal mondo verde quale sia il tuo luogo nella misura dell'invenzione o nella vera abilità dell'artefice strappa da te la vanità perché strappala il casco verde ha vinto la tua eleganza dominati e gli altri ti sopporteranno strappa da te la vanità è un cane bastonato sotto la grandine una picca rigonfia in uno spasimo di sole metà nero metà bianco ne distingui un'ala da una coda strappa da te la vanità come son meschini i tuoi rancori nutriti di falsità strappa da te la vanità avido di distruggere avaro di carità strappa da te la vanità ti dico strappala ma avere fatto in luogo di non avere fatto questa non è vanità avere con discrezione bussato perché un blent aprisse aver raccolto dal vento una tradizione viva da un bell'occhio antico la fiamma inviolata questa non è vanità qui l'errore è in ciò che non si è fatto nella diffidenza che fece esitare la fiamma inviolata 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 la fiamma inviolata